Buongiorno a tutti ragazzi, come si era previsto, questo fine settimana sarà all'insegna delle temperature al di sopra della media e del forte calore in tutta l'Italia. Quindi purtroppo questa saccatura atlantica ha abbandonato oggi il nostro paese e ha lasciato campo libero all'alta pressione. Guarda un poco che fortuna che abbiamo. Comunque le temperature risulteranno più alte nelle regioni, come sempre, centro-meridionali, già da oggi, domenica, quindi già domani ragazzi si toccheranno i 40 gradi nelle zone interne di Umbria, Puglia, Basilicata, Lazio e Sardegna. Bene o male ragazzi, diciamo l'ondata più forte ancora è prevista per lunedì, cioè l'apice diciamo di questo calore è previsto per lunedì ragazzi, quindi non per diciamo domenica, quindi la parte più peggiore sarà lunedì proprio. In effetti le regioni sempre centro-meridionali potranno raggiungere picchi di 42 gradi, soprattutto come sempre ragazzi in Sardegna, Lazio, Campania, Basilicata e Foggiano. Questa volta non mi sono salvato neanche io ragazzi, pensate un po'. Quindi picchi di 40 gradi e oltre anche in Umbria, quindi ragazzi come sempre il centro e il sud. Quindi mi meraviglio che non ci sta la la Sicilia, però buon per gli amici siciliani comunque, buon per loro. Quindi ragazzi non ci stanno santi. Invece al nord ci potrà essere un po' di maltempo, ma a confine col Trentino e l'Austria. Invece ragazzi in tutta Italia al nord farà un caldo normale, quindi sabato, domenica e lunedì a partire da oggi. Invece al centro ragazzi, a sud come sempre oggi e domani interesserà più o meno il centro e il nord, esclusa la Campania e la Sicilia. Domani invece lo stesso solo con la Sardegna in più, e lunedì invece pure la Campania, quindi ci sto pure io in mezzo. Quindi ragazzi lunedì devo scappare per forza al mare perché qua porta 42 gradi, quindi immaginiamo. Quindi ragazzi mi raccomando, se andate a mare bagnatevi sempre la testa, perché ultimamente anche qua salendo un sacco di persone stanno andando in ospedale per il colpo di calore, non so se lo conoscete, quindi mal di testa, vomito, queste cose così, perché stanno troppe ore al sole i bambini. Quindi mi raccomando, tenete sempre la testa bagnata, bagnatevi sempre la testa, e se potete mettetevi sotto l'ombrellone se state a mare. La meglio cosa per parte mia è non andarci proprio. Bello andare dopo le 4 come faccio sempre io, come ho fatto ieri, ma andare di mattina alle 10 fino alle 4 del pomeriggio è tipo suicidarsi, quindi non esiste proprio. O vai a prima mattina alle 11 ti ritiri, oppure vai dopo le 4 e ti stai fino alle 9, qual è il problema? E io scelgo sempre la seconda, vado alle 4, alle 8, 8 e mezza sto a casa, anche perché io abito a 5 minuti dal mare, quindi per me il tempo di mettermi in macchina e già sto a mare, quindi preferisco farmi quelle 3-4 ore di pomeriggio, anzi di sera, diciamo dalle 4 alle 8 mi va bene. Ti rinfreschi un po' il corpo e va bene, ma andare dalle 10 di mattina alle 4 del pomeriggio è da criminali ragazzi, specialmente per chi ha bambini, dai. Puoi mettere tutta la protezione che vuoi ragazzi. Comunque la testa che ci mette la protezione pure in testa ci metti. No, noi scherziamo proprio. Vabbè ragazzi, quindi siamo destinati perlomeno ad altri 3 giorni di ondata di calore. Purtroppo l'anticiclone dell'Azzorra se n'è andato via proprio ieri, e quindi ragazzi adesso sta solo sto ciclone africano, come lo chiamano loro, ondata di cera africana. Vabbè, comunque come si chiama, porterà calore ragazzi, quindi
massima attenzione e cercate di ripararvi serve a un posto più fresco. E se state a male, state con la testa sotto l'acqua, così evitate di scottarvi la testa. Ciao a tutti ragazzi e ci sentiamo.